Roma alla stretta di mano dopo 5 secoli. Papa Leone XIV e Re Carlo III pregano insieme nella Cappella Sistina. 5 secoli dopo lo scisma anglicano, la storia ha voltato pagina sotto le volte di Michelangelo. Giovedì 23 ottobre 2025, Papa Leone XIV e Re Carlo III d'Inghilterra si sono inginocchiati fianco a fianco nella Cappella Sistina, pronunciando una preghiera comune che resterà incisa negli annali della diplomazia e della fede. È il segnale che ciò che ci unisce è decisamente superiore a quanto ci divide, ha dichiarato il reverendo anglicano Marcus Walker, rettore di St. Bartholomew the Great a Londra, commentando l'evento come un atto di guarigione spirituale dopo 500 anni di distanza. L'incontro è stato l'apice della visita di Stato di Carlo Camillo in Vaticano. La regina, vestita di nero come impone il protocollo, ha accompagnato il sovrano in un'atmosfera sospesa tra devozione e simbolismo politico. La liturgia ecumenica in latino e inglese ha visto letture tratte dalla lettera ai Romani incentrate sul tema della speranza. Abbiamo pregato per la pace, per il creato e per un mondo più giusto, ha detto Papa Leone XIV, secondo quanto riportato dall'ANSA. Nel colloquio privato nella Biblioteca Apostolica, il pontefice e il re hanno affrontato temi di portata globale: il cambiamento climatico, la povertà, i conflitti in Medio Oriente. Re Carlo avrebbe insistito sulla necessità di rafforzare il dialogo interreligioso come via per la pace, mentre il Papa ha ribadito che il dialogo non è un lusso, ma una missione comune. Dopo l'incontro, Leone XIV ha conferito al sovrano il titolo di Royal Confrater della Basilica di San Paolo fuori le mura, mentre Carlo ha nominato il Papa Papal Confrater della Cappella di San Giorgio a Windsor, un gesto reciproco che suggella la nuova stagione di fraternità fra cattolici e anglicani. Un simbolo concreto di comunione ritrovata, ha sottolineato la Santa Sede. Secondo Rai News, il momento più toccante è stato quello della preghiera silenziosa sotto il giudizio universale. 2 uomini, un trono e una tiara, separati da mezzo millennio di storia, uniti da un istante di raccoglimento. L'eco dello scisma di Enrico VIII sembrava lontano, mentre l'organo intonava un Kyrie eleison in cui le voci cattoliche e anglicane si fondevano. Camilla, in abito lungo di velluto nero, ha ricevuto un rosario d'argento dal Papa, mentre Carlo ha donato a Leone XIV una rara copia illustrata del Book of Common Prayer del XVII secolo. Un libro che un tempo ci divideva, oggi diventa un ponte, ha commentato il pontefice con un sorriso. Nonostante la solennità dell'occasione, l'ombra delle vicende di corte non è mancata. In patria, i tabloid britannici continuano a inseguire lo scandalo legato al principe Andrea, un rumore di fondo che lo stesso Carlo ha scelto di ignorare, concentrandosi su un messaggio di unità. Questo incontro, ha confidato un membro della delegazione, era il sogno di una vita per il re. Ha voluto dimostrare che la fede può precedere la politica. La stampa internazionale ha definito la giornata una pietra miliare dell'ecumenismo moderno. Il quotidiano Avvenire ha scritto che nella Sistina, più che un gesto simbolico, si è respirato il senso di una riconciliazione possibile. Persino la BBC ha parlato di un abbraccio spirituale che il mondo attendeva da mezzo millennio. Nel silenzio dopo l'Amen, Papa Leone e Re Carlo si sono scambiati un lungo sguardo. La preghiera è più forte delle divisioni, avrebbe sussurrato il pontefice, e il tempo, quando è guidato dalla grazia, guarisce ogni ferita. Roma ha assistito a una scena che non appartiene solo ai libri di storia, ma a una speranza nuova, che la fede possa davvero, dopo secoli, tornare a parlare una lingua comune.